40-30 Forte Parita Yes Vantaggio, let's go. Out. Gioco, Lacico. Lacico conduce, tre giochi a zero. 40-0, forte, left. 40-15, forte, fifty. Gioco, prima partita a Lacico. Se gioca zero, six games too long. Quattro, quattro, quattro. Quattro, quattro, quattro. Quattro, quattro, quattro. Out. Gioco, Pellegrino. Pellegrino. Vantaggio, Pellegrino. Quattro, quattro. Quattro, quattro. Quattro, quattro. Quattro, quattro. Quattro, quattro, quattro. Quattro, quattro. Quattro, quattro. Quattro, quattro. Quattro, quattro. No, no, no. 30, 40, 30, 40. Grava. Go. Let's go. out 30 40 parita 10 brava prendi la pallina prendi la pallina grazie vantaggio pellegrino gioco pellegrino 1-0 pellegrino grazie 2-0 pellegrino grazie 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 3-0 3-0 pellegrino pellegrino 4-0 4-0 4-0 pellegrino pellegrino 5-0 5-0 5-0 pellegrino 6-0 6-0 6-0 6-0 5-0 5-0 5-0 6-0 6-0 gioco partita incontro pellegrino due partite ad uno zero sei sei tre sette sei